Tu scendierai le stelle, o re del cielo, E vieni in una grotta, credo al cielo, E vieni in una grotta, credo al cielo, O bambino mio divino, io ti vedo qui a cremar, O Dio mi caldo, ma quando dico soglia vede amato, Ma quando dico soglia vede amato, O oggi siamo qui per inaugurare un presepe. Devo dire che siamo molto orgogliosi, Perché ci è stato donato da un'associazione di Napoli, L'associazione Sevili di Napoli Onlus, Il suo presidente Giuseppe Serroni, E sono da anni impegnati a tramandare questa tradizione presepiale, Quindi noi siamo molto onorati di ospitare un presepe qui, In questo luogo per noi molto importante, Come la piazza del Campidoglio. Siamo anche interessati a vedere questa nuova collocazione, Tra l'altro la natività che ci hanno donato Rimanda a un concetto di grande importanza, Sicuramente nella tradizione, E credo che sia arrivato il momento di scoprire questo presepe. Un ringraziamento è d'obbligo anche a Dacea e alle protezioni civili Che hanno allestito il presepe. Grazie a tutti i nostri spettatori, Grazie a tutti i nostri spettatori, Grazie a tutti i nostri spettatori, Oh, yes, Lord.